Lunedì 10 giugno, buongiorno Sicilia, da Michele Cucuzza e da Angelo Gagliano. Rapidamente gli aggiornamenti in tempo reale sulle elezioni europee. Percentuale dei votanti complessiva 49,7, quindi di pochissimo, al momento sotto la metà. Per quanto riguarda le isole, un dato ancora parziale in evoluzione indica il 29,04, cioè un vero e proprio crollo. A livello nazionale, primo partito Fratelli d'Italia 28,8, secondo Partito Democratico 24, segue poi il Movimento 5 Stelle con 10 punti, Forza Italia e Noi Moderati con 9,7, quinta posizione la Lega con 9,1 e sesta posizione Alleanza Verdi e Sinistra con 6,63, quindi vanno a Strasburgo. Quelli che invece non ce l'hanno fatta sono Stati Uniti d'Europa, Azione, Pace, Terra e Dignità, la lista di Santoro, e La Libertà, la lista di De Luca. Per quanto riguarda la Sicilia, a Caltanissetta, l'unico capoluogo dove si votava, è in testa il centrodestra con Tesauro, tra una forchetta secondo gli exit poll tra il 37 e il 41%, mentre Petitto, il suo rivale di centrosinistra, è intorno al 30-34. Per quanto riguarda le liste a livello nazionale, il primo partito è Fratelli d'Italia con 21 e 21, secondo Forza Italia e Noi Moderati con 20 e 37, qui siamo nell'Italia insulare. Poi terzo partito i Democratici con 16 e 7, poi il Movimento 5 Stelle 16 e 29, Lega con 6 e 97, poi Alleanza Verdi e Sinistra 6 e 15, Libertà 5 e 87, Pace, Terra e Dignità 2 e 24, Stati Uniti d'Europa 2 e 15, Siamo Europei 1 e 47, Alternativa Popolare 0 e 50. Come sapete, a livello europeo c'è stato un terremoto in Francia, per cui la Le Pen con il suo Rassemblement National è diventato il primo partito, per cui il presidente Macron ha indetto già le elezioni anticipate che si svolgeranno il primo turno il 30 giugno. In Germania anche lì è successo il terremoto, la formazione di estrema destra AfD ha superato i socialisti, i socialdemocratici e la SPD, anche se il primo partito rimane la CDU-CSU, cioè i democratici cristiani. Stessa cosa in Austria, dove ha vinto l'estrema destra di Haider. Questo per quanto riguarda la situazione delle elezioni europee. Due servizi sulle attualità siciliana, nuovo assalto a Villa Sofia in un ospedale palermitano, un paziente è andato in escandescenza, ha distrutto la sala del triage del pronto soccorso a Villa Sofia, un infermiere è sfuggito all'aggressione provvidenziale, naturalmente l'intervento della polizia. Vediamo. Nuova aggressione in un ospedale di Palermo. Un paziente in attesa improvvisamente ha dato in escandescenze e ha danneggiato il triage dell'ospedale Villa Sofia. L'uomo ha gettato a terra il computer e la stampante della stanza, ha rovesciato la barella e sparso per il pavimento gli strumenti utilizzati dai sanitari per il primo soccorso e la valutazione del caso. Dopo l'esplosione di rabbia sfogata sugli oggetti, solo la prontezza degli impiegati di sicurezza dell'ospedale avrebbe evitato che l'aggressione continuasse ai danni dell'infermiere addetto al triage, secondo quanto raccontato dai testimoni. Sul posto poco dopo sono intervenuti gli agenti di polizia che hanno bloccato il paziente in escandescenze, che adesso rischia la denuncia per danneggiamento e interruzione di pubblico servizio. I danni alla sala triage hanno rallentato le operazioni di pronto soccorso e complicato le già non semplici condizioni proprio del pronto soccorso di Villa Sofia, che è uno dei più frequentati della città, spesso con lunghe attese per i soccorsi meno urgenti. L'ultima aggressione del genere di cui si è a conoscenza è avvenuta nemmeno 2 settimane fa in un altro pronto soccorso palermitano, quello dell'ospedale civico. Strada insanguinata in Sicilia, incidente mortale nel Ragusano, purtroppo a perdere la vita 2 coniugi a bordo di una moto che per cause non ancora accertate si è scontrata con un'auto guidata da una ragazza di Modica. Vediamo. Tornavano da una serata trascorsa a Scicli con gli amici a bordo della loro moto, Giovanni Cascone, 57 anni, e Angela Polizzi, 53, entrambi residenti a Ragusa, lei originaria di Ramacca nel Catanese. I coniugi che sabato notte hanno perso la vita in un tragico incidente avvenuto sulla strada che collega Ragusa a Modica, poco dopo il Ponte Costanzo. Per cause in corso di accertamento, il mezzo a 2 ruote con a bordo marito e moglie si è scontrato con una Renault Clio guidata da una 28enne di Modica,
dinamica, che è rimasta ferita nell'impatto. Sul luogo dell'incidente sono intervenuti i carabinieri per effettuare i rilievi necessari e cercare di ricostruire l'esatta dinamica, mentre i vigili del fuoco sono stati chiamati per prestare soccorso e mettere in sicurezza l'area. Secondo le prime ricostruzioni sembra che l'impatto tra la moto e l'auto sia stato particolarmente violento, ma al momento non sono ancora chiare le responsabilità dei conducenti. Per i due motociclisti, entrambi docenti di musica, purtroppo non c'è stato nulla da fare, mentre la giovane ha riportato alcune fratture e si trova ricoverata all'ospedale Giovanni Paolo II di Ragusa. Un altro incidente, un uomo di 46 anni, Salvatore Papa, ha perso la vita appunto in un incidente stradale avvenuto sulla 18 Messina-Catania. Lo scontro ha coinvolto 2 veicoli e si è avuto nei pressi dello svincolo di Acireale. Tra poco torneremo naturalmente sulle elezioni europee, dopo aver visto ampiamente la rassegna stampa con il nostro Angelo Gagliano. Saranno nostri ospiti l'ex sindaco di Catania Stancanelli, che corre per la Lega, e l'ex sindaco di Palermo Leoluca Orlando, che corre per Alleanza Verdi Sinistra. Parteciperà poi più tardi Mario Barresi, collega del quotidiano La Sicilia. Abbiamo un aggiornamento soltanto, poi ti do la parola Angelo, sulla partecipazione nelle isole alle europee. È salita al 37,33, ma siamo ancora largamente sotto la soglia del 50%. Ricordo che a livello nazionale la partecipazione è del 49,7, di pochissimo sotto la metà. A te Angelo. Allora, adesso cominciamo la rassegna stampa, partiamo come sempre dai quotidiani regionali, anche se chiaramente anche su questi quotidiani si parla tantissimo delle elezioni europee. Sulla Sicilia di Catania, vedete il titolo: Meloni, la luna di miele continua, la Schlein traina il PD in affanno, il Movimento 5 Stelle. E poi ancora onda sovranista e mezza Europa, Macron travolto, Le Pen trionfa, sciolto il Parlamento, destra record in Germania e in Austria. E poi le notizie invece che riguardano la nostra regione, la cronaca: 3 morti come avete sentito sulle strade siciliane, Ragusa piange coppia di musicisti, schianto fatale per un acese sulla 18, una storia che viene raccontata dal quotidiano La Sicilia, la truffa dei bitcoin, una coppia catanese perde 17.000 euro, ma poi c'è stato il lieto fine. A Etna Comics, che si è chiuso ieri a Catania, Nino Frassica Show e il Trono di Spade per un gran finale. Questa è la prima pagina del quotidiano La Sicilia. Ora andiamo nelle pagine interne. L'analisi del voto: Meloni supera il test, la Schlein cresce, Forza Italia e Lega al fotofinish, il caro del Movimento 5 Stelle. Fratelli d'Italia resta il primo partito, mentre Alleanza Verdi e Sinistra sopra la soglia del 4%, in bilico Renzi e Calenda. Ci sono chiaramente dati che non si riferiscono non aggiornati chiaramente. Infatti non ce l'hanno fatto né Renzi né Calenda. E poi ancora il weekend di sangue, come leggiamo nel fine settimana del Sicilia. Ragusa piange la coppia di musicisti, lo scontro è fatale, marito e moglie in moto rientravano da Scicli, ferita la conducente dell'auto. E come abbiamo già detto, lo schianto notturno anche al casello, allo svincolo di Acireale, muore un uomo di 46 anni. E ancora ad Agrigento, naufragio, è stata disposta l'autopsia sulle salme di 12 migranti, mentre invece il primo picco di stagione, riferito chiaramente al caldo, incendi a macchie di leopardo, fiamme in un fast food a Palermo, come abbiamo raccontato nei telegiornali di ieri. Poi ancora per quanto riguarda invece la Sicilia, siamo sulle pagine di Catania. C'è una curiosità, vedete questa foto: al voto deluso, ma così decido io. In una domenica prettamente estiva abbiamo raccolto i commenti di chi si è recato alle urne. I nostri politici spesso navigano senza avere una rotta, i capilista sono i leader che poi cedono il seggio e una presa in giro. Questi sono i commenti praticamente degli elettori al seggio. Restiamo sulla pagina di Catania, perché attenzione, da oggi sono in funzione i semafori T-Speed sulla circonvallazione, quindi ci rivolgiamo a difficilissima, molto difficile,
Però ci rivolgiamo agli automobilisti, adesso bisogna fare molta attenzione da stamattina. Entreranno in funzione, anzi sono già entrati in funzione, i semafori a chiamata pedonale con il sistema di monitoraggio elettronico che, ripetiamo, si chiama T-Speed. Questi semafori sono in grado di rilevare le infrazioni di chi non rispetta il rosso oppure i passaggi pedonali. Questo innovativo dispositivo ad alta tecnologia si basa su tecniche di computer vision in tempo reale. Sarà inizialmente attivo tra Viale Lorenzo Bolano, Viale Andrea Doria e ancora Viale Odorico da Pordenone, e quindi bisognerà fare attenzione a questi rilevamenti quando ci si avvicina ai semafori. A Catania, Arci, siamo al lavoro ma niente sbarramento, il sindaco a stagione avviata parla di opere provvisorie, i gestori lidi penalizzati, e questa è la settimana decisiva per sgomberare ogni ombra sull'avvio della stagione balneare alla Playa e le criticità della foce del canale Arci che ancora percorre centinaia di metri sulla spiaggia prima di sfociare in mare. Quindi questa è la domanda, vedremo un po' quali saranno poi le soluzioni proposte ovviamente dagli esperti, dai tecnici. Una notizia che ha un po' del curioso particolare: hanno tentato di superare gli esami per la patente con risposte suggerite dall'esterno. 3 giovani sono stati smascherati e denunciati dalla polizia stradale. Addosso agli esaminandi sono stati rinvenuti dei telefoni cellulari, delle microcamere e anche dei micro auricolari. Insomma, erano praticamente attrezzati per avere un colloquio con l'esterno in modo tale da poter avere le risposte in tempo reale ai quesiti che venivano posti. Questa è la Sicilia. Adesso veniamo al giornale di Sicilia, apertura ovviamente dedicata alle elezioni. L'Europa pende a destra, questo è il concetto racchiuso in questo titolo. Il voto nel nostro paese premia Meloni, Forza Italia sopra la Lega, cresce il PD, male il Movimento 5 Stelle. Il partito del Premier, unica a vincere fra i grandi leader di governo in carica nell'Unione Europea, cresce anche rispetto alle politiche. E poi si parla del muro dello sbarramento del 4%, per Alleanza Verdi-Sinistra un test positivo, in bilico, come abbiamo detto, insomma Renzi e Calenda non ce l'hanno fatta entrambi. E poi Popolari primi, coalizione Ursula ancora possibile per quelli che sono i dati che arrivano chiaramente dalle urne. L'affluenza è bassa in molte nazioni, in Sicilia il traino arriva dalle comunali perché altrimenti ci sarebbe stata ancora un'affluenza più bassa. La fotonotizia però ci riporta proprio a quanto è successo in Francia, soprattutto il vero e proprio terremoto, il trionfo della Le Pen. Macron crolla le elezioni anticipate, primo turno come sottolineato prima il 30 di giugno e poi si tornerà a votare per il secondo turno il 7 di luglio. Poi il tema dei termovalorizzatori, l'assessorato all'ambiente, obiezioni respinte per il piano rifiuti. E ancora c'è pure una neonata, sono 12 i corpi dei migranti, verranno sepolti in mezza Sicilia. E si torna a parlare anche qui dei 2 incidenti mortali tra Ragusa ed Acireale. È stato davvero un fine settimana di sangue. Una notizia che arriva da Lipari, vedete, la evidenziamo, eccola qui. A Lipari il sindaco vieta di giocare a pallone. Ci sono comunque anche delle motivazioni per questa ordinanza, perché intanto pare che il gioco del pallone per strada sia vietato comunque dal codice della strada, ma non solo, ci sono stati degli incidenti che hanno coinvolto delle persone che viaggiavano in scooter e quindi con anche dei danni. Bisognerà capire qualcosa in più. Leggiamo attentamente anche quest'altra notizia. C'è un giallo sul blitz per liberare gli ostaggi, perché Hamas accusa più di 270 morti, Israele e Stati Uniti non confermano ancora combattimenti. Poi la musica, chiaramente siamo nella stagione dei concerti, da Taylor Swift ai Coldplay, i big arrivano in Italia. Sarà un'estate, quella del 2024, ricca di grandissimi appuntamenti musicali, e quindi ci sarà la possibilità di vedere tantissimi big all'opera. Adesso andiamo a leggere anche
la Gazzetta del Sud. Fratelli d'Italia si rafforza, bene il PD, male il Movimento 5 Stelle. La sintesi di quanto praticamente è accaduto nel nostro paese, mentre invece il quotidiano, il Giornale di Sicilia, puntava a quanto avviene in Europa. Qui il titolo principale per l'Italia. L'ultradestra brinda a Parigi, cresce pure in Germania e in Austria, la maggioranza Ursula trema ma regge fino a questo momento. I dati che si vedono in prima pagina sono quelli legati agli exit poll di ieri sera, che danno a Fratelli d'Italia una forbice tra il 26 e il 30, ma abbiamo visto che in questo momento va quasi al 29%, quindi diciamo che... E poi il Partito Democratico, forbice tra 22 e 25, anche 24 e 5. Quindi insomma hanno centrato, gli exit poll sono molto vicini alla realtà, con il Movimento 5 Stelle al 10, come vedete qui diciamo, il dato più basso, e Forza Italia che si avvicina al 10% nella forbice tra il 9. Superando la Lega. Superando la 9. Insomma, questi sono i dati che adesso man mano chiaramente che arriveranno poi i risultati alle urne saranno poi confermati in maniera più dettagliata. Poi ancora, visto che stiamo parlando ancora del voto, Francia, si parla di shock, elezioni politiche il 30 di giugno, Macron doppiato da Le Pen, scioglie l'Assemblea nazionale, il presidente umiliato, si riaffida al paese, ipotesi Bardella come premier, ma ancora siamo praticamente, si devono fare le elezioni, quindi bisognerà aspettare l'esito. E poi vedete le prime proiezioni, quali sono i flop, no? De Luca flop, Orlando verso Strasburgo, sì. Queste sono, diciamo, le ipotesi che si stanno concretizzando in queste ore. Sono realistiche, direi, dai dati che abbiamo. Per quello che è il risultato che sta venendo fuori. Una pagina interna soltanto, la leggiamo dalla Gazzetta del Sud. Regione, ultimo sì ai termovalorizzatori, è stata ottenuta la via VAS, respinta le obiezioni di comuni e imprese che chiedevano di poter realizzare impianti più grandi dei 2 da 600.000 tonnellate previsti a Catania e Palermo. Il piano di gestione dei rifiuti verrà definitivamente varato entro luglio e Schifani, grazie ai poteri del commissario straordinario, ha centrato, almeno dovrebbe essere così, questo suo, diciamo, obiettivo, un programma che aveva del suo governo. Mi fermo qui. Benissimo, tra poco la rassegna stampa nazionale, naturalmente in gran parte dedicata alle elezioni europee, ma anche alle elezioni amministrative in Sicilia. State con noi e buongiorno Sicilia. Ecco, buongiorno Sicilia, abbiamo un dato aggiornato definitivo della partecipazione alle elezioni europee in tutta Italia, 49,69, vuol dire che per pochissimo non si è arrivati alla soglia del 50%, quindi ha votato meno della metà degli italiani. Per il momento un dato provvisorio che riguarda le isole ci dà il 37,33%, quindi ancora di meno, ma questo è provvisorio, lo aggiorneremo, mentre invece il 49,69 nazionale è definitivo. Una curiosità che riguarda, insomma, così, che tanto per avere un dato in più, il voto degli studenti fuori sede a livello nazionale vede la lista di Alleanza Verdi e Sinistra la più votata in tutto il paese con il 40,5%, 40,5%, ma questo è un dato che ovviamente ha il valore che può avere. Vi ricordo che fra poco, dopo la rassegna stampa che curerà Angelo Gagliano, avremo ospiti Orlando e Stancanelli e poi ci sarà il collega della Sicilia Mario Barresi. Prego Angelo. Allora, cominciamo la lettura dei quotidiani nazionali. Chiaramente c'è solo esclusivamente, quasi esclusivamente elezioni europee e amministrative. Sul Corriere, Meloni vince, Macron crolla, il voto scuote l'Unione Europea, in Italia governo più forte, successo del PD, Forza Italia supera la Lega. E poi vedete Giorgia, l'Europa è la difficile scelta, la Schlein esulta, dato straordinario, Conte tradito dal suo sud. Sono queste, diciamo, le prime riflessioni. Per quanto riguarda all'estero, trionfa la destra di Le Pen, la Francia torna alle urne, trema il governo di Scholz, la von der Leyen, fermeremo gli estremisti. E intanto, per quanto riguarda invece le vicende che ci portano al conflitto in Medio Oriente, Israele, Gantz si è dimesso
compromesso Netanyahu freni la vittoria. Questi sono, diciamo, i momenti più significativi per il Corriere della Sera. Leggiamo la prima, poi approfondiremo chiaramente con le pagine interne. La prima anche di Repubblica. L'Unione Europea destra a valanga, così titola Repubblica, e poi vedete terremoto in Francia dove vince Le Pen e Macron va a elezioni anticipate. In Germania la AfD scavalca la SPD, in Austria trionfo di Haider, ma all'alleanza Ursula, diciamo Partito Popolare, Socialisti, Liberali, conserva la maggioranza nel Parlamento europeo. I popolari dovranno adesso decidere se aprire a verdi o conservatori. Questo è molto interessante, questo è il vero dibattito che si aprirà tra poco. E vedete, ce l'aveva anche il Corriere in prima pagina, ma questa dovrebbe essere la suddivisione dei seggi nel nuovo Parlamento europeo. Come, insomma, ovviamente non abbiamo i dati definitivi, i seggi da assegnare sono 720, 189, diciamo la fetta più grossa dovrebbe andare al Partito Popolare, 135 invece ai socialisti e democratici, e poi ci sono le altre componenti. Poi bisognerà vedere. Aspettiamo chiaramente il dato definitivo. Restiamo però sulla prima pagina di Repubblica e andiamo a vedere altre due cose che non hanno a che vedere però con le elezioni, perché intanto si celebra un anniversario triste per Matteotti che difese la democrazia, e poi però una pagina bella di sport perché gli europei di atletica leggera ci stanno regalando e ci hanno regalato tante soddisfazioni e tante medaglie, i 1000 colori dell'Italia delle medaglie, perché molti di questi atleti sono praticamente degli atleti di colore arrivati in Italia, naturalizzati, che hanno avuto la cittadinanza italiana, nati probabilmente anche da genitori, da coppie miste, altri invece sono stati adottati, però insomma bellissima tendenza, una bella tendenza per il nostro paese. Questo per lo sport. Poi vedete la Stampa, vincono Meloni e Le Pen, questo è il titolo forte della Stampa. Fratelli d'Italia al 28,9%, balzo, quindi i dati qui sono molto, diciamo, aggiornati sulla Stampa. 28,9. Il balzo poi della Schlein al 24,5%, confermato. E Macron sceglie il Parlamento, scioglie il Parlamento. Germania, onda nera di AfD. Quindi diciamo che tra i quotidiani nazionali la Stampa è quello che è il dato più vicino, evidentemente sono andati in ristampa praticamente all'alba. Forza Italia davanti alla Lega, Movimento 5 Stelle in caduta al 10%, sono davvero aggiornati, metà elettori diserta le urne. Di fatto la Stampa è quella che ci dà la fotografia, l'istantanea di quello che è successo in Italia. E poi vedete le foto delle due foto, tutte e due molto belle. Da una parte la Meloni, dall'altra parte Le Pen. Bruxelles o gli ultranazionalisti, l'ora delle scelte. La riflessione possono piacere o non piacere, ma le foto sono belle, c'è poco da dire. sono anche piuttosto, diciamo, esemplificative, no? Fanno vedere quello che sta succedendo. La maggioranza Ursula in trincea ha resistito. Nuova commissione alla via stretta di Giorgia, adesso chiaramente poi le scelte che bisognerà fare. Per quanto riguarda la guerra con Putin c'è l'incognita delle alleanze, quindi bisognerà vedere se ancora in Europa ci sarà questo fronte che contrasterà l'avanzata. Un riferimento a quelli che sono invece i dati delle amministrative, in questo caso delle regionali in Piemonte. La valanga Cirio, si riconferma il governatore Cirio di centrodestra, che fa il bis sopra il 50%. Vedremo un po' che cosa succederà in particolare. Poi rapidamente anche un po' di altri quotidiani, perché il giornale sintetizza: governo promosso, questo è il titolo. Alle europee vola il centrodestra, Meloni fa i pochi premier europei a tenere, il Fratelli d'Italia è il primo partito, Forza Italia supera la Lega, il PD cresce, la Schlein si mangia Conte, boom delle sinistre radicali, Renzi e Calenda sono fuori, abbiamo detto, questo è un titolo da aggiornare. Terremoto in Francia, Le Pen umilia Macron che sceglie il Parlamento, eurodestra a valanga, questa è la sintesi. Andiamo a vedere invece il Fatto Quotidiano. Come
come sempre ha dei titoli particolari. I signori della guerra battuti dalle signore della guerra, il titolo sottile che va a trovare stamattina il Fatto Quotidiano. Affondati Macron, Scholz e il premier belga, bene Meloni e la Schlein, quindi insomma è un riconoscimento di quello che è avvenuto. Le destre su, socialisti e verdi giù, Le Pen trionfa, Francia al voto il 30, Scholz va male, sale il PPE di Ursula, in Europa e in Italia vota solo 1 su 2, siamo là, grosso modo il dato veramente è questo. Poi siamo su La Verità, che è una sorta di saluto a Macron, Europa a destra, l'addio a Macron, questo è la sintesi. La Le Pen lo doppia, lui annuncia elezioni anticipate, batosta anche per Scholz, superato da AfD, la sinistra cala in Austria, cade il governo, chiaro no su guerra, immigrazione green, ma la von der Leyen fa finta di nulla. In Italia pochi scarti con le politiche, precipita solo il Movimento 5 Stelle, Calenda e Renzi, 4% a rischio, abbiamo detto non ce l'hanno fatto, Cirio vince. In Piemonte, Meloni e Schlein più forti, Forza Italia vede il sorpasso sulla Lega, per Conte si mette male. E poi ancora Libero, compagni nel panico, questo è il titolo scelto da Libero stamattina, vediamo perché. Euroschiaffo e svolta a destra, ecco adesso abbiamo praticamente capito perché. Sinistra a pezzi in Italia, Francia e Germania, Macron bastonato, scioglie il Parlamento, i socialisti tedeschi superati da AfD e anche il premier del Belgio se ne va a casa. Insomma davvero un terremoto politico quello che è avvenuto con queste elezioni europee. Siamo sul Manifesto, vedete il titolo che come sempre viene contrassegnato da una foto, Cuore di tenebra, questo è il titolo scelto. Nell'Europa in guerra è il momento delle destre estreme, in tutti i paesi soffia forte il vento della reazione. A Bruxelles traballa l'alleanza tra popolari, socialisti e liberali, cresce l'astensione, nelle urne la valanga dei neonazisti di Germania e dei fedelissimi di Le Pen, i lepenisti vengono chiamati così dal Manifesto. Poi il Tempo ha un titolo per tutte le lingue d'Europa, l'Europa va a destra, esattamente, quindi si va dall'Italia alla Francia alla Germania. Questo è. Meloni vola e l'Italia promuove Forza Italia e Lega, il governo è più forte. Dalla Francia parte lo tsunami di destra e travolge Macron, traballa anche Scholz, ma von der Leyen è già al lavoro per il bis con sinistra e verdi alla faccia del È bella anche quel titolo a sinistra lì, Ellie batte le correnti, ora è lei l'anti-Giorgia, perché evidentemente è riuscita a trovare la sintesi all'interno del Partito Democratico. È vero anche però che queste sono delle elezioni non politiche italiane ma sono europee, quindi bisognerà vedere poi cosa succederà eventualmente alle prossime politiche. Le Pen sopra il 32%, Macron piange e scioglie l'Assemblea. Esatto, questo è esattamente così. Cosa è accaduto? Vediamo anche La Nazione, il voto per l'Europa rafforza il governo, da una parte vedete la resa è quella di Macron, dall'altra parte l'argine, la resistenza è quella da von der Leyen, fermeremo gli estremisti, questo è fermarsi perché per il momento il centro-sinistra di governo in Europa mantiene la maggioranza, poi vedremo insomma. Ecco. Poi ancora la guerra in Ucraina, in Palestina, diciamo nella striscia di Gaza, perché Gantz lascia il governo, ora alle urne Netanyahu impedisce la vittoria. Questa sua mossa, secondo Netanyahu, mette in crisi dunque quella che è l'offensiva, ma anche tutti gli altri quotidiani. L'Europa si tinge di nero, lo scrive il Secolo XIX. Bel titolo questo, poi ancora Europa guida centrodestra, il Gazzetta del Mezzogiorno in rapida sintesi. Possiamo vedere anche un altro quotidiano che ha un titolo diverso, Al via la pace contributiva, e che cerchiamo di capire che cosa significa. Si possono recuperare fino a 5 anni di buchi contributivi tra un periodo lavorativo e l'altro, è utile per maturare il diritto alla pensione e per aumentarne l'assegno, quindi una buona notizia.
notizia per chi magari sta cercando di trovare una sintesi per quello che evidentemente i contributi versati. C'è una notizia che vorrei sottolineare stamattina che abbiamo visto poco, anzi ma è riportata da tutti i quotidiani ed è di cronaca italiana, perché a Roma è successo qualcosa di particolare. C'è stato un blitz, i ladri dalle fogne bulgari svaligiata in 11 minuti grazie a un buco nel pavimento. Il colpo in via Condotti, disattivate 2 telecamere, un bottino da 500.000 euro. La notizia viene ripresa da tutti, questo è il Corriere, vedete anche sulla Repubblica. Roma, la banda del buco in via Condotti, colpo da bulgari, poi la fuga dalle fogne. E leggiamo anche il Messaggero, quotidiano chiaramente di Roma, banda del buco dal bulgari, le fogne, il nostro incubo. Insomma, lo sapevano, lo temevano. Temevano evidentemente la preoccupazione dei commercianti del centro, prima erano monitorate dalle forze dell'ordine, sono un facile accesso ai negozi. Direi che per la rassegna stampa nazionale ci fermiamo qui stamattina. Grazie Angelo, adesso ci sarà il meteo, diamo un'occhiata se dovete uscire al tempo e poi saranno nostri ospiti Raffaele Stancanelli, candidato della Lega, e Leoluca Orlando, candidato di Alleanza Verdi e Sinistra. Successivamente sarà con noi il collega Mario Barresi della Sicilia. State con noi, buongiorno Sicilia. Bentrovati da Clara Ventura, giornata di lunedì che vedrà un contesto variabile al centro-nord con fenomeni sparsi ed intermittenti specialmente sulle regioni settentrionali dove non mancheranno delle pause asciutte. Bel tempo invece al sud e sulle 2 isole maggiori, sulla Sicilia dunque l'alta pressione continuerà a dominare la scena meteorologica garantendo una giornata soleggiata e in un contesto di assoluta stabilità atmosferica. Attenzione solo ai venti che di tanto in tanto si faranno sentire ma il clima rimarrà estivo con valori massimi localmente fino ai 35-36 gradi. Non cambia lo scenario meteorologico nemmeno per la giornata di martedì, contesto dunque ancora una volta anticiclonico con sole protagonista, al più di tanto in tanto si faranno vedere lievi velature in transito. Temperature massime diurne che saranno in aumento, localmente si toccheranno i 37-38 gradi. Dettagli sull'app di Trebi Meteo. Buongiorno Sicilia, commentiamo naturalmente le elezioni europee. Abbiamo con noi l'ex sindaco di Catania, parlamentare europeo uscente, candidato alle elezioni europee con la lista della Lega del vice premier Matteo Salvini, e abbiamo anche Leoluca Orlando in collegamento, 5 volte sindaco del comune di Palermo con il PD, che ha corso alle elezioni europee come capolista con Alleanza Verdi e Sinistra. Allora, prima di tutto avete ottenuto il seggio, è scattato il quorum per avere il seggio. Fratelli d'Italia ha il 21 e 21, Forza Italia, sto parlando dell'Italia insulare, Forza Italia è il secondo partito con noi moderati al 20 e 37, il Partito Democratico è il terzo con 16 e 78, 5 Stelle quarto con 16 e 29, Lega Salvini Premier, l'organizzazione a cui fa riferimento Stancanelli, 6 e 97, Alleanza Verdi e Sinistra a cui fa riferimento Orlando, 6 e 15. Allora, com'è andata? Sembrerebbe in maniera ufficiosa che il seggio sia scattato, ma aspettiamo le comunicazioni ufficiali. Orlando, lei ha notizie per quanto riguarda i seggi, il suo seggio? No, assolutamente non lo dice, soltanto notizie dei risultati complessivi, cioè che siano assai positivi e altri di sinistra. Lo sentiamo, non la sentiamo alla perfezione, purtroppo cerchiamo di perfezionare il collegamento con Orlando. Intanto un giudizio generale su queste elezioni. La prima cosa inevitabile chiederle è, al di là del suo successo per il quale ci complimentiamo, è la scarsa partecipazione, cioè una partecipazione che a livello nazionale non raggiunge, rasenta il 50% ma non si arriva, 49,69, e con un dato parziale che abbiamo, ma non ancora definitivo, nelle isole addirittura crolla al 37-33%. Che significato ha? Ma questo l'abbiamo notato anche in campagna elettorale via l'assoluta disaffezione degli elettori nei confronti in modo particolare dell'Europa, per 2 colpe. Una della politica che non ha saputo spiegare
fino ad oggi l'importanza dell'Europa nella vita quotidiana dei cittadini, dello Stato, delle istituzioni. Il secondo è l'Europa, che spesso si interessa delle piccole cose e non si occupa invece delle grandi cose. Il combinato disposto di queste due criticità porta alla disaffezione, e per convincere la gente ad andare a votare, guardi che è dura, è dura. Orlando, anche lei la sua opinione su questo? A livello nazionale non arriviamo neanche alla metà degli italiani, a livello insulare, cioè Sicilia e Sardegna, siamo addirittura al 37 e 33%, dato parziale, ma non è comunque, non subirà grandi variazioni. Prego. È un segnale di allarme molto forte, perché da una parte denota che c'è da parte dell'elettore una complessiva sfiducia nei riguardi della rappresentanza, perché c'è una carenza di chiarezza di posizioni. L'altro aspetto, la sottovalutazione del tema europeo, dell'importanza dell'Unione Europea, che è la nostra più grande risorsa di cambiamento, specialmente per le realtà mediterranee come sono appunto le Sicilia e Sardegna, dove io ero candidato. Quindi io credo che sia importante aumentare la chiarezza delle posizioni, e noi siamo stati talmente chiari che abbiamo triplicato i nostri consensi nelle isole, oltre che raddoppiarli a livello nazionale, ma contemporaneamente occorre far comprendere quanto sia importante l'Europa con proposte concrete. L'intera campagna elettorale l'abbiamo fatto con proposte concrete, tanto per quanto riguarda il tema della pace in Palestina piuttosto che in Ucraina, quanto per quanto riguarda l'accoglienza dei migranti, il salvataggio in mare dei migranti, tanto per quanto riguarda quella questione ambientale, quella questione sociale che nel Mediterraneo si somma insieme, mettendo insieme in qualche modo la fuga dei migranti da terreni desertificati dell'Africa e la protesta con i trattori per la siccità degli agricoltori siciliani. Certo. Le faccio solo una domanda, prima Orlando, che tanto sta parlando, e poi a lei, che riguarda l'Europa. La maggioranza cosiddetta Ursula, cioè i popolari, i socialisti, i socialdemocratici e i liberali, secondo i dati di cui si dispone al momento, reggerebbero la maggioranza. Domanda che vi rivolgo a voi: secondo voi potrebbero aprire a destra o verso la sua formazione di Verdi e Sinistra? Domanda: cosa prevede? Ma io credo che sia importante che quelle cose che dicevo essere importanti per motivare le persone a partecipare alle votazioni valgono anche in Europa, la chiarezza delle posizioni. Io credo che quello che è fondamentale è che sia chiara la posizione per quanto riguarda la pace, per quanto riguarda la questione ambientale, la questione sociale, uno statuto europeo dei diritti del lavoratore che faccia superare il nostro paese il dramma dei lavoratori disoccupati, ma ancora grave dei lavoratori poveri. Un tempo chi lavorava era considerato un fortunato, adesso chi lavora non riesce ad arrivare a fine mese. Tutto questo evidentemente costituirà un motivo per verificare come arrivare ad un'aggregazione. Mi sembra di comprendere che il Partito Popolare dovesse fare una scelta a destra, non avrebbe comunque la maggioranza, o l'avrebbe assai risicata, e questo comunque sicuramente finirebbe con il tradire quello che vuole essere il ruolo del Partito Popolare di essere uno dei garanti delle ragioni fondative dell'Unione Europea, che appunto si è fondato sulla pace, se è vero come è vero che i fondatori dell'Unione Europea hanno abbattuto quelle frontiere di odio e di guerra che caratterizzavano la Seconda Guerra Mondiale. Abbiamo adesso il dato definitivo della partecipazione insulare, come vi dicevo si discosta di pochissimo da quello che dicevamo prima, e il definitivo è 38%, cioè siamo largamente al di sotto del 50%, ed è un segnale molto significativo che è già stato commentato dai nostri ospiti. Veniamo alla possibile apertura a Strasburgo, su cui ha già risposto Orlando, e che rivolgo invece la stessa domanda a Stancanelli. I popolari, secondo lei, apriranno ai conservatori a Strasburgo? Guardi, io non lo so questo, perché non faccio parte del gruppo popolare e dovranno decidere loro. Io sono stato uno dei parlamentari che la volta scorsa non votò la von der Leyen, perché era chiaro che quello che riteneva si dovesse fare per l'Europa cozzava contro
non la mia posizione personale o quella dei conservatori, ma contro gli interessi dell'Europa. Quindi neanche questa volta, se io dovessi avere la conferma della mia elezione al parlamentare europeo, neanche questa volta voterei la von der Leyen. Che poi i popolari aprono a destra, non lo so, ma già l'onorevole Orlando ha detto delle cose ben chiare, cioè devono decidersi se stare col centrodestra o se stare col centrosinistra. Io non penso che si possa stare con gli uni e con gli altri, si devono avere le idee chiare, quindi difficilmente, nonostante ci abbiano i numeri, difficilmente la von der Leyen potrà essere eletta, in considerazione di un fatto, che se anche se hanno 50, 60, 100 parlamentari in più nella maggioranza, chi conosce i meccanismi del Parlamento europeo sa che ogni nazione, sono 27 nazioni che fanno parte dell'Unione Europea, possono essere d'accordo o non essere d'accordo con quello che decide il gruppo di appartenenza, e quindi 100 voti secondo me non bastano per avere una salvaguardia sulle elezioni. Quindi lei ritiene probabile che ci sia un'apertura? Vediamo, non lo so, certo io non la voterei. Anzi, non la voterò. Questo l'avevamo capito. Affluenza definitiva alle amministrative in Sicilia. Questo è interessante perché ci fa capire la differenza. Mentre alle europee i siciliani hanno votato al 38%, siciliani e sardi in questo caso, hanno votato al 38%, invece questo riguarda la Sicilia, affluenza alle amministrative sale al 49,9%. Questo è un dato significativo, Stancanelli. Ma questa è la dimostrazione delle considerazioni che ho fatto io, la conferma più che altro, perché i cittadini vedono più vicina l'amministrazione comunale che si interessa dei singoli problemi, poi decidono o non decidono se dare la fiducia o non darla al candidato uscente, al sindaco uscente o meno, ma l'Europa non la vedono vicina, e le considerazioni le ho fatte già all'inizio per i motivi che ho elencato io. Se riuscissimo a fare capire la politica e se riuscisse l'Europa a non occuparsi soltanto del fagiolino quando deve essere lungo, del pomodoro, della tellina o della carne, ma si occupasse dei problemi seri. L'onorevole Orlando ha fatto riferimento alla pace. Io vorrei capire che cosa ha fatto l'Europa in questi mesi tragici, sia in Palestina sia nella guerra tra Russia e Ucraina, per avere una voce sola, una voce almeno che dicesse qual è la posizione. C'è la posizione degli Stati Uniti, c'è la posizione della Cina, c'è la posizione di tutti, non c'è la posizione dell'Unione Europea. Ci sono tante politiche estere quanti sono i paesi dell'Unione Europea, e questo ci porta, per esempio Macron è stato sonoramente abbattuto in Francia, e Macron è quello che vorrebbe inviare le truppe per dichiarare guerra alla Russia. Ecco, questo è un segnale, siamo all'assurdo, Segnale importante. Orlando, secondo lei l'Europa non riesce neanche ad esprimere una posizione unitaria, come diceva Stancanelli, per quanto riguarda un tema così grosso, così importante, che ci riguarda poi direttamente tutti, quali la pace, la guerra, e cioè l'Ucraina? Ma stiamo parlando di sicurezza e politica estera. Il tema vero è che PEX, la politica estera e di sicurezza dell'Unione Europea, come è noto, è materia intergovernativa, cioè una materia nella quale tornano ad avere il primato gli Stati, mentre dovrebbe essere materia di competenza proprio dell'Unione Europea. Questa mancanza di una politica estera e di sicurezza comune porta a questa varietà di posizioni, che è un ulteriore elemento di sfiducia dell'elettore nei confronti comunque della politica. Noi abbiamo fatto proposte assai chiare: no a questa corsa folle agli armamenti, abbiamo chiesto che venga riconosciuto lo Stato di Palestina, questa richiesta è una richiesta che si può evadere molto facilmente, non occorre spendere nulla, basta una dichiarazione formale. Basti pensare che 15 giorni fa l'Assemblea delle Nazioni Unite, 143 Stati hanno espresso parere favorevole a questa procedura di riconoscimento dello Stato di Palestina, e il governo Meloni si è astenuto, il che significa un favore a questa corsa agli armamenti e anche alla continuazione del genocidio del popolo palestinese da parte del presidente Netanyahu, che non è soltanto un nemico del popolo palestinese, ma sembra che sia ormai diventato un nemico del popolo ebraico, perché sta fomentando nel mondo rabbia, odio nei confronti degli ebrei, che hanno già subito la Shoah nazifascista, che è la più grande vergogna
della storia dell'umanità. Sono posizioni molto severe quelle che esprime Orlando, naturalmente se ne assume la sua responsabilità. Per quanto riguarda la Sicilia, che è poi il tema che più ci interessa, ricordo partecipazione definitiva 38%, largamente al di sotto del 50%, che insomma è considerata la soglia minima perché un'elezione abbia un suo significato. Invece per quanto riguarda le amministrative c'è da segnalare naturalmente la vittoria del centrodestra a Caltanissetta, che è il comune capoluogo di provincia, l'unico nel quale si votava, con la vittoria ampiamente confermata di Tesauro per il centrodestra, secondo Petitto per il centrosinistra. Per quanto riguarda gli altri dati li avremo soltanto nel primo pomeriggio. Volevo chiedere questo, Stancanelli, la sua nuova, come dire, partecipazione recentissima alla Lega di Salvini, come la sta vivendo? La Lega a livello insulare, stiamo parlando di entrambe le isole, non scorporano i dati, si colloca come quinto partito, ha il 6,97 e anche qua, anche in Sicilia, è largamente superato da Forza Italia. Qui Forza Italia con i Noi Moderati è il secondo partito con il 20%, il primo è anche qui Fratelli d'Italia con il 21%. Qual è la sua, come dire, sensazione come debuttante della Lega? Ma no, io dico questo, innanzitutto non si partecipa a una competizione elettorale soltanto se ci sono i numeri più grandi o meno grandi, ci mancherebbe altro, questo è soltanto un fatto di opportunità, o meglio di opportunismo, e non mi appartiene. Quindi non faccio, fra l'altro in Sicilia la Lega si è attestata quasi all'8%, il dato che ha dato lei è quello con la Sardegna, quindi è un dato 8%, è assolutamente intorno all'8%, non so precisamente l'esattezza, ma è intorno all'8%. Sì, sì. Quindi io ho partecipato a questa campagna elettorale con grande entusiasmo, perché mi è stato chiesto, sono stato invitato a essere candidato, ho aderito all'invito che Salvini mi ha fatto in maniera pubblica, ufficiale, riconoscendo qualche dote nelle mie capacità, ho fatto l'amministratore, ho fatto il parlamentare, e devo dire che aveva ragione per un motivo semplice: ottenere 46.000 voti, tanti ne ho ottenuti in questa competizione, non è facile con un simbolo, come ha detto lei, che in Sicilia non è che ha una grande storia, se la sta facendo. Non è lo stesso che a livello nazionale. Ecco, non è lo stesso che a livello nazionale, quindi non posso che essere soddisfatto, e per questo io ho partecipato con grande intensità, ho dovuto sforzarmi di più per far comprendere il significato della mia candidatura. Devo dire che riscuotere più di 45.000 voti vuol dire che sono stato compreso. Ecco. Beh, è stato i suoi rapporti con la Fratelli d'Italia, il premio Meloni? Ma non abbiamo noi rapporti con il premio Meloni da parecchio tempo, è impegnatissima, quindi non ha da fare. Ha molto da fare. Orlando, Alleanza Verdi Sinistra è andata molto bene anche in Sicilia con il 6,15, a livello nazionale è ancora più sopra, abbiamo un 6,63 che consente di superare il quorum e quindi consente anche a lei di, come prevedibile, di far parte del Parlamento. Ecco, voi cosa andrete a fare? Su cosa batterete in modo particolare? Le ragioni di questa alleanza, che non è un'alleanza di scopo, è un'alleanza di progetto. Verdi e Sinistra, ecco, lo ricordiamo. Si dimostra essere quella vincente, quella che serve, anche se ancora occorre molto da fare. Basti pensare che l'alleanza Verdi-Sinistra in campo nazionale e anche nelle isole ha doppiato la somma tanto del partito della lista di Renzi quanto della lista di Calenda, cioè più del doppio della somma le due coalizioni, segno che c'è un bisogno di chiarezza. Infatti né Renzi né Calenda, ricordiamolo, hanno ottenuto il quorum e quindi non vanno a Strasburgo. Prego. Diciamo che sia estremamente significativo queste due liste guidate uno da Renzi con Bonino e l'altra da Calenda, siano rimaste fuori nonostante la candidatura di entrambi, quindi nonostante la forza trainante che avrebbero dovuto portare alle loro liste. E noi voglio ricordare che non abbiamo avuto candidati né Fratoianni né Bonelli, e quindi
un risultato di squadra del quale non possiamo che essere estremamente soddisfatti. Adesso l'ultima domanda che vi faccio, inevitabile, anche se ci siamo mantenuti strettamente sulle europee e sulle regionali, come è doveroso visto che di questo si trattava. Ci possono essere conseguenze per quanto riguarda il quadro politico nazionale invece in Italia, secondo lei, Orlando? Sul quadro politico sia presto per dirlo, certamente ci saranno delle conseguenze, perché un'Unione Europea con le competenze che ha e che sempre più dovrebbe avere può essere un correttivo nei confronti delle derive sovraniste dell'attuale governo, nei confronti anche di quelle riforme costituzionali, dall'autonomia differenziata al premierato, alla stessa separazione delle carriere, che costituiscono tutti e tre ispirate a principi esattamente contrari a quelli fondativi dell'Europa, che mirava a superare le diseguaglianze territoriali e sociali, a differenza di quanto non accade, dovrebbe accadere con l'autonomia differenziata, che mirava appunto a realizzare un equilibrio democratico e non l'elezione di qualcuno per 5 anni senza nessun controllo, né dal Presidente della Repubblica né dalla Corte Costituzionale, entrambi organi costituzionali fortemente depotenziati da questa proposta, né tantomeno appunto la separazione delle carriere, essendo un principio fondativo dell'Unione Europea la indipendenza e l'autonomia della magistratura e non la subalternità dei magistrati al potere esecutivo. Bene, grazie Orlando. L'ultima parola a Stancanelli. Allora, a livello nazionale può succedere qualche spostamento? Ricordiamo che, anche a beneficio degli ascoltatori che accendono adesso la TV, il primo partito si conferma con il 28,9, Fratelli d'Italia, dopodiché il secondo partito è il PD con il 24,5, e poi c'è uno stop, diciamo, dei 5 Stelle che arrivano al 10 secondo gli ultimissimi dati, dopodiché c'è una Forza Italia che supera sia pure di poco la Lega, Forza Italia è al 9,7 contro la Lega al 9,1, e poi abbiamo Alleanza Verdi e Sinistra di cui ha parlato un momento fa Orlando, perché è un esponente di questa alleanza, e che va a 6,63. Secondo lei può cambiare qualcosa? C'è qualche cosa in vista? Ma io ritengo che per quanto riguarda il governo no, perché tutte e tre le forze del centrodestra che per me hanno aumentato i voti rispetto alle politiche, quindi c'è una conferma da parte dell'opinione pubblica nei confronti delle politiche del governo. Qualcosa può succedere a sinistra, perché c'è stato un sorpasso al doppio del Partito Democratico nei confronti dei 5 Stelle, quindi succederà qualcosa sicuramente là. Poi è strano questo fatto, per cui se ci sono le elezioni, parla il popolo decide, ci sono le manifestazioni di piazza contro il voto, quello che sta succedendo in Francia. In Francia ieri si sono radunati quelli che sono stati sconfitti per protestare contro il voto che ha premiato la destra. Cioè, quelli a favore di Macron hanno fatto... Cioè Macron è stato sconfitto sonoramente, sono andati in piazza per protestare contro il voto. Cioè, questo è il senso della democrazia di queste sinistre allo sbando, che sono convinte che se il popolo vota per loro, il popolo ha ragione. Se li boccia non ha più ragione. Però questo non è successo da noi. No, non è successo, ma certo, non poteva succedere. Bene, grazie a Stancanelli, grazie a Orlando per essere stati con noi, per essere stati così chiari, per aver parlato con noi e averci spiegato un po' sia le cose europee che le cose nazionali e siciliane. Noi adesso facciamo una breve pausa, tra poco ci sarà Mario Barresi del quotidiano di Sicilia, un collega che accogliamo con molto piacere. State con noi, buongiorno Sicilia. Sicilia, e con noi Mario Barresi del quotidiano La Sicilia. Con lui vogliamo commentare in particolare le cose siciliane, ma non solo. Naturalmente, ricordiamo, ieri si è votato per Caltanissetta, l'amministrazione, e poi per alcune migliaia ancora di amministrazioni di comuni, diciamo, non capoluogo di provincia, ma si è votato soprattutto per quanto riguarda l'Europa. Ti chiedo un giudizio generale, la tua impressione per quanto riguarda diciamo, l'esito del voto a livello nazionale, e per quello che, se tu riesci ad avere notizie più di noi, per quanto riguarda le regionali. Noi per il momento abbiamo solo la notizia di Caltanissetta con Tesauro del centrodestra in testa,
con diversi punti di vantaggio, rispetto a Petitto del centro-sinistra, ripeto, circa 7 punti di vantaggio. Mentre invece a livello nazionale, ormai l'abbiamo ripetuto fino alla noia, primo partito confermato Fratelli d'Italia con 28,9, secondo il PD con 24,5, terzo con uno stop che sta creando animazione, diciamo così, 5 Stelle con il 10%, poi Forza Italia, Noi Moderati che supera di poco la Lega con il 9,7%, la Lega con 9,1% e il quinto partito che va a Strasburgo mentre gli altri non ci vanno è Alleanza Verdi e Sinistra con il 6,63%, per cui Ilaria Salis, tanto per non fare nomi, è già parlamentare europeo da ieri sera, mentre invece non vanno a Strasburgo gli Stati Uniti d'Europa, Azione, Pace, Terra e Dignità, la lista di Santoro, e Libertà, la lista di Cateno De Luca. Vabbè, rapidamente il quadro nazionale l'avete già discusso, dibattuto. La polarizzazione di queste elezioni europee ha funzionato, Meloni, Schlein, i risultati lo dimostrano, la luna di miele del governo di Giorgia Meloni continua, ma anche la cura Schlein dentro il PD che registra buoni risultati, la Lega cala ma non crolla, Forza Italia lo supera di un'incollatura, e poi c'è il dato di Calenda e Renzi che non vanno a Bruxelles. Se pensate che avevano un tesoretto di oltre l'8% messi assieme alle politiche e che nel frattempo è morto Berlusconi e potevano benissimo attaccare il centro conquistando delle posizioni. Tu questo come te lo spieghi, quest'ultimo dato? Perché tutte e due sono due galletti in un pollaio, non sono riusciti a stare assieme e le loro liste non venivano percepite come delle liste forti. Poi devo dire, Tajani è stato anche bravo a gestire il dopo Berlusconi, Forza Italia è riuscita a tamponare gli assalti degli altri, e Salvini invece si è spostato molto a destra, quindi ha mantenuto la posizione. Questo per quanto riguarda il dato nazionale. Venendo alle Italia insulare, qui io ho un dato ancora non scomposto, chiedo scusa agli ascoltatori ma non riesco ad avere il dato solo siciliano, non so se io tu ce l'ho, l'hai. sì. Ecco, allora se ce l'hai dallo tu così, se no... Allora, con praticamente tutte le sezioni scrutinate, parliamo soltanto di Sicilia, 5.304 su 5.283 su 5.304, Forza Italia è il primo partito, in Sicilia col 23, Forza Italia, con 23,6, segue Fratelli d'Italia con 20,18, quindi un dato più basso della media nazionale. Il Movimento 5 Stelle, che i sondaggi davano oltre il 20, è il terzo partito col 16%, però non sfonda, e probabilmente questo dato è legato anche al forte astensionismo che c'è stato nella circoscrizione, quindi molti possibilmente che dicevano nei sondaggi di voler votare i 5 Stelle, soprattutto nei quartieri popolari, diciamo gli orfani del reddito di cittadinanza per intenderci, poi alla fine non sono andati a votare. Anche il PD prende una percentuale molto più bassa del dato nazionale, 14,37. Caspita, 10 punti meno. Sì. Quindi abbiamo i due partiti principali, Fratelli d'Italia e il Partito Democratico, che prendono 10 punti in meno rispetto alla media nazionale. Stiamo parlando di dato siciliano scorporato dalla Sardegna, quindi soltanto la Sicilia. Fratelli d'Italia 20 e 18, mentre a livello nazionale. E poi abbiamo la Libertà, la lista di Cateno De Luca, che non raggiunge il quorum nazionale per le europee, che in Sicilia comunque ha un 7,6% che è abbastanza robusto. La Lega, che ha un risultato secondo me anche interessante, 7,5 con oltre 110.000 voti, e Alleanza Verdi e Sinistra con 4,8. Quindi Forza Italia è il primo partito in Sicilia. Forza Italia con la formula prendi 3, vota 1, perché inglobava noi moderati, la DC di Cuffaro, che era a sua volta alleata con Noi Moderati, ma anche l'MPA di Lombardo, che ha sostenuto a spada tratta la Chinnici. Quindi diciamo questo aggregato di partiti ha fatto sì che Forza Italia, con un record di preferenze di Edi Tamaio, l'assessore regionale alle attività produttive, che viaggia sui 120.000 voti, che è il più votato, ma anche Marco Falcone, che sfiora i 100.000 voti, è un altro risultato molto importante, e dovrebbero essere virtualmente entrambi eletti, con la Chinnici terza.
e con il rebus. Chinnici è noi moderati? No, è in Forza Italia, sì. La Chinnici con circa 90.000 preferenze, Falcone con circa 100.000. Sì. E qui si apre il primo giallo del post-voto, qual è? Perché Tamaio, in un'intervista al nostro giornale, poco prima della chiusura delle urne, ha detto: io non so se mi dimetterò, ne parlerò il giorno 10 con Schifani e con Tajani, perché la sua era una candidatura di bandiera, di servizio per il partito. Non è detto che vada a Bruxelles, ma potrebbe anche andarci. A questo punto avrà una fortissima pressione da Roma, da Tajani, che tiene molto affinché la Chinnici vada all'Europarlamento. Essendo la prima dei non eletti, Tamaio potrebbe avere una forte pressione da parte di Tajani per lasciare e restare come assessore di Schifani, con un credito ovviamente politico notevole per lui e anche per Schifani. L'altro dato è che dentro Forza Italia, a parte il boom della leader Giorgia Meloni, che come in tutte le circoscrizioni è la più votata, i due parlamentari virtualmente eletti a Bruxelles sono l'uscente Giuseppe Milazzo di Palermo e Ruggero Razza, che vince il derby con Massimiliano Giammusso, l'altro candidato sostenuto dall'ex sindaco Salvo Pogliese. Poco fa ce l'avevate in studio, Raffaele Stancanelli dovrebbe essere l'eletto della Lega, anche se c'è ora un conteggio da fare, perché 4 seggi sono sicuramente attribuiti e sono i 4 seggi pieni che vanno a Fratelli d'Italia, Forza Italia, PD e 5 Stelle. Sugli altri 4 l'attribuzione si fa con i resti più alti, basandosi sulla distribuzione nazionale. È un discorso un po' complicato. Ti interrompo. Allora, questi 4 come vengono distribuiti tra Fratelli d'Italia, Forza Italia e 5 Stelle? Questi 4 sicuri? I 4 sicuri sono per Forza Italia Tamaio, 1. Per Fratelli d'Italia, visto che la Meloni non andrà a Bruxelles, sicuramente per Milazzo 1. Per il PD in testa fino alle ultime proiezioni, dopo la slime che non andrà a Bruxelles, c'era Giuseppe Lupo e quindi 1, ex capogruppo, e per i 5 Stelle c'è anche un notevole exploit di Giuseppe Antoci, l'ex presidente del Parco dei Nebrodi. Gli altri, lui è sicuro che va, quindi. Sì. Gli altri seggi, in base alle varie teorie degli statistici in questo momento applicati al sistema elettorale, dovrebbero andare probabilmente il secondo a Fratelli d'Italia e quindi Razza, molto probabilmente il secondo a Forza Italia con Falcone, e poi gli altri che ballano soprattutto tra PD, 5 Stelle e AVS, che potrebbe non prendere il seggio pieno in Sicilia. Quanti sono in tutto i seggi che vanno? 8, quindi ne abbiamo l'altra notizia è che anche questa volta nessun sardo sarà eletto, sardo, perché tutti i siciliani sono in pole position rispetto ai candidati sardi, che non sono riusciti a fare blocco come è avvenuto in precedenti tornate elettorali. Sì, perché se calcoliamo i 4 che hai detto tu, più 2 fanno 8, e quindi per la Sardegna niente. Potrebbero esserci conseguenze o movimenti a livello dell'Assemblea regionale siciliana? Decisamente sì, perché questo voto rafforza notevolmente il presidente Schifani. Il risultato personale di Tamaio, ma anche il risultato di lista di Forza Italia, rafforza decisamente Forza Italia. Schifani qualche settimana fa aveva detto che gli piacerebbe ricandidarsi nel 2027. Considera, Michele, che questa è l'ultima grande elezione che ci sarà prima della maxi tornata di regionali e politiche del 2027, che a meno di colpi di scena saranno soltanto fra 3 anni, e quindi Schifani si blinda con l'aiuto di Cuffaro e con l'aiuto di Lombardo, che hanno aiutato, di noi moderati e gli altri che hanno aiutato la lista di Forza Italia. Fratelli d'Italia
è il secondo partito, ma non ha gli standard nazionali, però è sempre robusto, e la Lega, devo dire, regge remando controcorrente rispetto a un voto che in Sicilia la voleva in difficoltà, invece prende un robusto 7,5, che è un dato abbastanza in linea con quelli nazionali. Fra PD e 5 Stelle siamo entrambi sul 15-16%, ci sarà da costruire questa alleanza alternativa a Schifani e capire se Cateno De Luca, che esce piuttosto ridimensionato da questo voto, pretenderà ancora di fare il candidato diciamo del campo larghissimo assieme a PD e 5 Stelle. Sì. Così come dice lui, cioè io sono il candidato. Questo ancora naturalmente lo vedremo. Certo. Senti, io voglio tornare per poi salutarti, naturalmente, e lasciarti al tuo lavoro, sulla scarsa partecipazione alle europee. L'abbiamo detto e ridetto, però effettivamente è significativo, cioè non penso si possa liquidare dicendo ma l'Europa non riesce a esprimere linee politiche credibili. Qual è la tua opinione? C'è una lontananza delle istituzioni europee che molto prima che geografica è politica. I siciliani, pensa per esempio ai pescatori di Mazara o agli agricoltori dell'entroterra siciliano in questo momento vittime della siccità. Le istituzioni europee impegnate a fare il calcolo di quant'è il diametro della cozza che deve essere pescata o a introdurre dei divieti o delle difficoltà rispetto al lavoro è vissuta molto lontano. E poi devo dire anche i nostri politici hanno fatto ben poco per far entusiasmare i siciliani rispetto ai temi europei. È stata una campagna elettorale che da noi si è molto combattuta su temi locali, su derby, su faide interne ai partiti, su prove di forza, su misurazioni, e probabilmente questa cosa diciamo non ha appassionato gli elettori. L'altro dato interessante, secondo me, ne parlavamo poco fa, è che probabilmente anche i 5 Stelle, che fino alle elezioni politiche del 2022 cavalcavano il malcontento per la revoca di un provvedimento sociale molto diffuso come il reddito di cittadinanza, evidentemente anche qui hanno perso il loro appeal. Conte ha ricevuto un bagno di folla, prima si diceva, Michele, piazze piene, urne vuote, ora possiamo rinnovare questo detto, possiamo dire selfie pieni, quelli di Conte, ma urne vuote. Staccarelli diceva, ultima cosa, diceva l'Europa non riesce a esprimere una posizione neanche sulla guerra che c'è in Europa, cioè questo è curioso, il fatto che ci sia una disaffezione totale, qua da noi poi in modo particolare, ma in generale in Italia, perché non arriviamo al 50, nel momento in cui c'è una guerra che minaccia, diciamo, uno dei paesi che non fa parte dell'Unione Europea ancora, ma che ne vorrebbe fare parte e che teme che l'invasione russa si possa estendere verso l'Europa. E io sospetto che questa difficoltà sarà ancora di più acuita dai numeri che vengono fuori dall'emiciclo virtuale di Bruxelles, perché la maggioranza Ursula, lo dicevate poco fa nel blocco precedente, regge, ma regge con numeri ancora più risicati. Quindi se già la difficoltà era visibile ed evidente soprattutto in scelte delicate di politica estera, lo sarà ancora di più perché la von der Leyen dovrà fare maggiori compromessi se vuole fare il bis del mandato come Presidente della Commissione. A danno naturalmente, a scapito naturalmente del seguito da parte degli elettori, da parte della gente. Chiaramente. Grazie Mario Barresi per essere stato con noi, lo lasciamo al suo lavoro alla Sicilia, adesso facciamo una breve pausa e poi ci sarà l'almanacco fra poco. State con noi, buongiorno Sicilia. Momento del nostro almanacco, state con noi, buongiorno Sicilia. Il 10 giugno si celebra la giornata mondiale per la distruzione di tutte le armi. La distruzione di tutte le armi non può prescindere dalla lotta contro le radici profonde della violenza. Investire nella giustizia sociale, nell'istruzione di qualità, nell'accesso equo alle risorse e nello sviluppo sostenibile può contribuire a creare una società più pacifica e inclusiva.
tutti che la sequenza di Fibonacci è presente ovunque in natura? Stiamo parlando di una sequenza che viene creata sommando di volta in volta i due numeri precedenti, partendo da 2, 1. Si ha quindi 1, 1, 2, 3, 5, 8, 13 e si prosegue fino all'infinito. Si può quindi notare che l'andamento a spirale associato a questa sequenza si ritrova in natura a partire da piante e fiori, fino ad arrivare alle galassie che ci circondano. Eccoci qua di nuovo in diretta, la linea va a Marco Amato con le sue stelle e le sue tazzine floreali oggi. Ebbene sì, buongiorno e buon inizio settimana. Buongiorno a te. Allora, dorata e floreale oggi con una bella peonia, la rosa senza spine. Ho scelto questa perché è trionfale, floreale e soprattutto con un po' d'oro. Proprio perché vi voglio parlare di ori italiani, in quanto si sono disputati gli europei di atletica a Roma e abbiamo avuto un parterre di atleti assolutamente vincenti e medagliati. Ma per questo volevo darvi una spiegazione zodiacale, perché la nostra atleta Antonella Palmisano, Leone, Nadia Battocletti, che è Ariete e anche Leonardo Fabbri, lancio del peso, Lorenzo Simonelli, che invece è un Gemelli, Marcel Jacob, che è un Vergine, e Crippa, che invece è un Bilancia. Ebbene, cosa hanno in comune tutti questi atleti? Giove è in Gemelli e quindi favorisce i segni d'aria, Gemelli, Bilancia e Acquario, e i due segni di fuoco a 60 gradi dalla sua distanza, ovvero l'Ariete e il Leone. Come vedete, la logica zodiacale, Giove pianeta del trionfo, della vittoria, della fama, della grandezza, assolutamente coerente e bacia i fortunati atleti con il loro meritato oro. C'è anche un Vergine tra questi, ma per questo c'è anche una spiegazione, proprio perché Marte, pianeta dello sport, è in Toro, quindi Toro, Vergine e Capricorno per adesso sono i più portati per gli sport. Come vedete, le stelle assistono proprio a tutto e danno sempre una spiegazione alle vittorie e anche a rendere preziose le sconfitte. Viva i nostri atleti italiani, che ringraziamo per il loro sforzo e che hanno dato lustro alla nostra bandiera. Oggi Luna e Leone, assolutamente una luna volitiva e piena di chiarezza, quindi i segni di fuoco, Leone, Ariete e Sagittario, saranno proprio quelli più fortunati ed emotivi. La distribuzione zodiacale è un po' ottimale per tutti oggi, soprattutto per quello che riguarda gli Aria e il fuoco, che godono comunque della grazia planetaria dell'ammasso in Gemelli, con un Giove che porterà assolutamente pubblico approvazione un po' a tutte le decisioni che verranno prese in considerazione, analizzate. I segni d'aria oggi saranno progettisti, i Terra in tutta questa faccenda riacquistano energia, proprio perché il focoso Marte rende Toro, Vergine e Capricorno decisamente molto più portati per tutto e soprattutto con un'azione più incisiva che tenderà a cambiare la loro realtà. Infine gli Acqua, Cancro, Scorpione e Pesci, che grazie alle posizioni di Marte acquistano comunque un potere decisionale non indifferente, anche se si dovranno distribuire nel barcamenarsi in famiglia, nel lavoro e negli effetti in mezzo a delle capacità di mediazioni non semplici da portare a termine. Quindi, cari segni d'acqua, oggi in bocca al lupo, avrete un bel da fare. E detto questo, vi saluto e vi auguro una stupenda settimana. Buongiorno Sicilia. Buongiorno a te, grazie. Naturalmente io prima di passare a Lo sai che faccio un brevissimo riassunto. Allora, elettorale, ma due parole. L'affluenza in Sicilia è del 38%, mentre quella nazionale del 49-69, siamo comunque in entrambi i casi al di sotto del 50%. Per quanto riguarda le amministrative, la partecipazione siciliana sale, ma non arriva al 50%, è al 49-99%, pensate, queste le amministrative. Per quanto riguarda i risultati, diciamo, dei partiti in Sicilia, col voto siciliano, abbiamo primo partito Forza Italia, 23,6, qua lo vedete,
Fratelli d'Italia secondo 20,18, 5 Stelle terzo con 16, poi PD 14,37, Libertà di Cateno De Luca 7,6, Lega 7,5, Alleanza Verdi e Sinistra 4,8 e basta, non aggiungiamo altro per quanto riguarda le elezioni, se no vi sommergiamo di dati, ne abbiamo già fatto abbastanza. Adesso torniamo indietro nel tempo al 10 giugno del 14, quando viene fondato il CONI, Comitato Olimpico Nazionale Italiano, l'ente pubblico che ha lo scopo di curare appunto l'organizzazione e la gestione dello sport a livello nazionale. In Italia sono 95.000 oggi le associazioni che aderiscono agli organismi del CONI. 10 giugno del 1924 Giacomo Matteotti viene rapito mentre si sta recando a Montecitorio e poi assassinato. Il deputato e segretario del Partito Socialista Unitario aveva denunciato 10 giorni prima l'illegalità, intimidazioni e brogli avvenuti durante le elezioni vinte dal partito fascista. Contestandone la validità, il corpo viene ritrovato 2 mesi dopo. E sempre il 10 giugno del 1934, passiamo ad altro argomento, la nazionale italiana guidata dall'allenatore Vittorio Pozzo vince il suo primo campionato mondiale di calcio che si svolge proprio nel nostro paese, battendo la Cecoslovacchia per 2-1. A giorni comincerà, comunque lo ricordiamo, l'Europeo. 10 giugno 35, Associazione Alcolisti Anonimi, fondata da un agente di borsa e da un medico, 2 persone dipendenti dall'alcol che, condividendo le loro esperienze e i loro problemi, decidono di creare questa associazione che funziona ancora, benemerita, si mettono a disposizione degli altri, e oggi pensate che Alcolisti Anonimi, fondata nel 1935, oggi è presente in 160 paesi. L'Italia il 10 giugno del 40 purtroppo entra in guerra, nella seconda guerra mondiale. Fino allora il paese era rimasto neutrale, ma Mussolini, che era convinto della vittoria di Hitler anche per la facilità, diciamo, della vittoria contro la Francia delle armate tedesche, pensa di potersi sedere con pochi sacrifici, lo dice esplicitamente: ho bisogno di qualche migliaia di morti al tavolo della pace. Non andrà così e ne verrà fuori un paese completamente distrutto e devastato da questa guerra. 10 giugno del 1981, la tragedia di Vermicino, la vedete questa foto, rientrando a casa alle 7 di sera il piccolo Alfredo Rampi finisce intrappolato in un pozzo artesiano profondo 80 metri e largo 28 centimetri nelle campagne di Vermicino. La straziante tragedia del bimbo di 6 anni si svolge in diretta televisiva. 10 anni fa, il 10 giugno del 2014, Michele Bravi, eccolo qui, pubblica il suo primo album intitolato A Passi Piccoli, e 10 anni dopo questo giovane artista umbro è il vincitore della 6ª edizione italiana di X Factor. A 6 mesi dalla vittoria del Popolare Talent Show, l'interprete pubblica il suo primo disco ufficiale intitolato La vita e la felicità. Nella sua lista sono presenti 11 inediti impreziositi dalle partecipazioni di Tiziano Ferro, di Giorgia, di James Blunt, e noi adesso, nel salutarvi, ascolteremo insieme Il diario degli errori, in cui nel febbraio del 2017 Michele Bravi ha partecipato al Festival di Sanremo, appunto del 2017, nella categoria Big, classificandosi 4º. Il diario degli errori, che speriamo non commettiate né oggi né mai. Vi salutiamo così, buongiorno Sicilia, a domani.